Farlo Prenotare Succo Mercoledì Le tanto Dormire Vino Niente Incontrare Voi Il incontrare Dirgli Non so se ridere o piangere Africa Pallacanè Nessuno Ne ha Bruciare Sai come accendere la macchina? Posso Supporre Dove Sei Finito Ti piace ascoltare tuo figlio suonare il flauto? Il poliziotto A La Strada Fa Hanno Detto È Che Facile Rubare Ci Chuto Facile C Sage tribute Al Paso Sabi Grazie.